come iniziamo? E se iniziassimo con C'era una volta? Quante storie avete sentito cominciare così? Facciamo qualcos'altro? Ah, ecco come si inizia un film! No, lasciamo stare, sa di una cosa già vista, non trovate? Oh no, il libro no, sei già visto il libro delle favole che si apre. Chiudiamo il libro, non se ne parla. Facciamo così. Ciao bambini, siete pronti? Inizia, raccontami una storia e poi tutti a nanna, mi raccomando. L'amore rubato. Un mago cattivo era invidioso di tutto l'amore che vedeva intorno a sé e che nessuno provava per lui. Decise così di rubarlo, di colpo. Le mamme non poterono più cullare i loro bambini, gli innamorati non poterono scambiarsi baci e carezze, neppure gli animali poterono darsi una leccatina affettuosa. Il mago cattivo aveva fatto sparire tutto. Quei gesti d'amore rubati, però, non essendo per lui, se ne rimasero inerti nella sua casa buia e fredda, e lui divenne ancora più cattivo. Un giorno una donna, disperata perché sentiva piangere il suo bambino e non poteva stringerselo al cuore per consolarlo, ebbe un'idea. Cominciò a riempire un barattolo con tutto ciò che di bello e delicato conosceva. Il profumo dei fiori di campo, il volo di una fogliolina autunnale, il frullo d'ali di una coccinella, la melodia di una canzone dolce e tanto altro ancora, finché il barattolo non fu pieno. Allora si recò dal mago e bussò forte alla sua porta. Egli aprì e vide l'intrusa che gli porgeva un barattolo aperto. Un palpito libero, leggero e dolce gli si posò sulla guancia. Il mago restò immobile, livido di rabbia. Poi lentamente sul suo viso si dipinse un enorme stupore. Aveva ricevuto un vero bacio. Tutta la cattiveria accumulata in lui si sciolse e il mago scoppiò a piangere. L'amore e tutte le tenerezze che aveva rubato cominciarono a sciamare fuori dalla porta e dalla finestra. E la mamma coraggiosa sentì che ora poteva abbracciare il mago e portarlo con sé in un mondo che possedeva di nuovo milioni di gesti d'amore. Ciao bambini, raccontami una storia, torna presto. Buonanotte e sogni d'oro.